No, vieni da me sobrio come sai essere. Cerco quello che hai da dire ed è incredibile ritrovarti in ogni parola che leggo come in una canzone che conosco a memoria. Vorrei poter essere gelosa, ma non me lo permetti e sono un'altra vittima. Me ne rendo conto e bevo un altro sorso dell'amore in te che non mi piace. Poi mi accorgo che ci sei. Sei davvero in quelle lettere di ogni donna che ha rubato una cartolina della tua stanza, o una scarpa da ginnastica o un disco. E allora mi dico che non ho sbagliato, che se tutti ti vedono è perché sei proprio tu, e che anche se reciti da Dio la parte di te stesso, lo sai. Come sono gli scherzi del destino che abusando della parola destino ci hanno fatto incontrare, scontrare, scontare la pena di amarti. Questo è, mentre vivo di te, della consapevolezza di dirti ciò che non sai, che senti banale, che non capisci ma accetti, come il passare di una nuvola senza la pioggia ma con le forme più strane. Mi dici che sono unica proprio questa settimana che non riesco a sentire che lo pensi. Lunedì ho deciso di sognarti vicino a me, ma il tuo giro in macchina ti ha portato comunque distante. Martedì sentivo il pelo del gatto solleticarmi la faccia, ma forse eri tu che ti eri fatto crescere i baffi. Mi mancavi da ammazzare il doganiere e farsi sbattere dentro una gabbia di vetro per guardarti friggere da fuori, per avermi libera, come mi hai sempre saputa. Mercoledì già lo sapevi che mi ero sciolta in un gin tonic di cui non percepisco il retrogusto senza la tua valigia vicino alla mia, in un teatro con teli neri che spazzando la polvere per terra nella piazza asciutta. Deve essere stato giovedì che ho capito di averti detto che ti amo solo 2 giorni prima. Non sapere che eri alla stazione ad aspettare che ti indicassi la via per raggiungermi è stato devastante da digerire più di quel gin tonic. È stato solo un passo da qui quel venerdì in cui ti ho chiesto di vivermi guardandoti in uno spazio infinitesimale, mentre l'infinito ci sfiorava invidioso. Sabato è passato pensandoti e pensando all'ansia di coglierti nelle tue mille smorfie, mio clown triste che sorridi sempre. Siamo già domenica e questa birra non è un gin tonic e questo foglio non sei tu. Vola via come le note di questo silenzio che si fa brivido in questa notte che sono scelta, necessariamente scelta, ed è scelta di te e le voglia di scriverti. Ed è necessità di quest'attimo di sentirti vivo nel tuo essere clown, nel tuo essere ineffabile, come le stelle quando non si lasciano prendere. Fammici sentire unica come dici, perché adesso mi serve da te, perché adesso ne ho voglia. E capricciosa rimango a guardarti anche da lassù, in mezzo a mille luci che si confondono tra i consumi e i costumi di una vita che Dio si teatra sarebbe banale. Spegnile e andiamo a dormire insieme stanotte, come quell'altra solo un po' più lontana. Spegnire tutti insieme questi alberi distrutti dal peso di montagne e di decori che ne infangano la bellezza, per darci la parvenza di un colore diverso da quello di nonna speranza. Spegnire luci, spegni colori, lascia questa lanterna e l'olio farà andare tutto liscio, finché resteremo a parlare dei nostri viaggi, sul letto, sul tetto, per mano, come ad essere amore. Che letto all'incontrario è uguale, perché è il palindromo, e più o meno anche questo testo. Più o meno, però per fortuna. Mi sono accorta che per sognarti meglio devo alzarmi dal letto. L'ho fatto e ogni volta, come Ulisse con Nausica, non ho detto delle mie imprese eroiche, senza furbizia. Da allora in poi è andata che quando ho sentito di volerti mi sono trovata in trappola, ammalata, immobile, a sbracciare e abbracciarti, per farti capire quelle parole senza senso che chiamiamo voler bene, che vogliamo chiamar bene. Quest'immaginare e viaggiare senza limiti ha anch'esso i suoi bei fantasmi. Ai miei marinai io non racconto spesso i sintomi di questa infezione. Da atleta scorretta con la stoffa del gangster capriccioso, a cavallo nel mio vagone seduta, verso di te e con gli occhi bassi rivolti poi sui miei scontrini battuti a mano, ho avuto quella libertà che cercavamo, quella di cui colorarmi le dita e spiegartela piano, per prendere il largo e il volo. Sono stata felice davvero. In macchina a sperare che piova, con fuori questo sole sgangherato, sbandato, sbadato, svogliato, spavaldo, sdegnoso, sordo, che non lo capisce mica che io ho freddo comunque e mi sta bene così. E io questa sua partita non gioco più, e la partenza l'ha terminata in qualsiasi distributore, e io voglio sentire il rumore, sentire il silenzio di quella sera nel tuo sorriso che muove, che muore, in smorfia di labbra. Sono tornata, sto partendo, con le mie bottiglie vuote cui appiccicarci su i fiori secchi di una primavera incallita che va avanti, stordita, ma non mi coinvolge, non mi comprende, non mi ci faccio avvolgere oggi. Ecocentrica al punto che passo col pennarello di punta di piedi ad inserirmi in ginocchio in ogni quadro, magari anche di lato, col profilo colato sugli occhi, col mio voler essere che ci ha stancato, pure me, a tratti.
e la mia spirale ciclica inversa, inversi. Chissà se tu, ragazza, leggendo un libro scritto da qualcuno che si innamorerà sulle mie righe come fossero autostrade per raggiungermi, scritti invece leggendo lui che si è ispirato all'uomo che ha sfiancato le pagine ad amarti, chissà se per il tempo di un quadernetto stropicciato ti sentirai come di capriccio gravigliata in un pasticcio su carta, senza accorgerti vicina, comprenderai quei suoi gesti sfasciati, comunicherai col suo amore fatto a pezzi tutto, senza che nessuno sappia niente. Forse non posso dire tutto in un giorno, forse sì, in fondo sta in una parola. No, no, non andartene, ho proprio paura che tu possa non so come leggerci poco. E se non ci riesco, se costeggio una stradina di lato che però non è il mio discorso per te. Se ad un certo punto poi sbando e la vodka che entra in circolo col sangue mi fa dire troppo o poco. E sempre che mi sembra tutto troppo poco, quello che qui. Sarà una passeggiata. Tu cercherai contatto un contatto e io ti sorriderò spesso. Mi verranno 77 idee che potresti navigare con me. Ti dirò grazie o scusa in partenza per evitare il finale tanto basta. Starò senza. L'aria ci riempirà la testa come fosse salvadanaio per i ricordi a venire. Ci baceremo a lungo in giardino, in un prato, speriamo che piove. Non ti avevo sfiorato che i capelli, senza che forse ti accorgessi. E già eri lì sul gradino del marciapiede come vigile, in coma vigile, e a parlarmi l'amore. Indicarmi di piedi, chiedermi se piove. Ti ho detto c'è il sole, ma non era vero e nemmeno io c'ero. Me lo hai detto tu. Le mie matite colorate. Oggi dormo nuda, mi ritiro adesso perché ci pensano i passeri. Ho bisogno di confusione, devo sentirla per raccontarla. Ogni tanto vi metto al bivio, lo so che non lo sai, ma basta una parola a dirmi di te dove l'esitazione è già condanna. Non devo riconoscere i ricordi che hai nello zaino, non voglio sapere le idee che metti avanti, serve che mi parli al bivio. Sorride e stai lì a guardarmi, scettico come un giunco. Io ti ho perso, di andartene l'hai deciso tu. Troppo inconsapevole perché potessi amarti. Rido ancora e mi hai già lasciato. Ti arrabbi perché non capisci. E allora mi si allarga quell'emozione, sorrido di più. E non mi comprendi, allora rido, ma non diventa schiamazzo. Ti ammazzo. Un colpo solo e non sai da dove. Quando te lo dico io. Non puoi morire senza sapere quando. Sarei io ad averti lasciato ed avrei scritto per niente. Ridevi tu, schiamazzi la riempivano tutta la notte. La luna controllava imbarazzata il tuo bicchiere e tu eri troppo sobrio per accorgerti. È stato mentre ero lì ed eri lì. Lasciarsi sarebbe stato più facile altrimenti. Mi hai guardata voltarti le spalle e non ti avevo tradito. Ma non hai mai saputo creare note a margine di quell'attimo, vero? In cui mi hai lasciata. Ed io che ti stavo dando un buongiorno. Come una scema quella notte, era chiaro lì che giocavo a toccare il bordo del mio cappello così uguale al tuo da uscirne pazzi insieme, con una birra o con un'amica per quella notte, in quell'alba che non arrivava mai, con quella luna imbarazzata, travestiti da grandi, bloccati nel fermo immagine in cui eravamo più noi. Vi ho pensato tutti, non è vero che rido, mi viene. Ti ho trovato al bivio tra le matite colorate, la luna sporca, in un'alba finta. Mi chiedi sempre come sto e non sai mai dove sono, dove sei. Era ancora buio giù in quel bar, era ancora buono quel vino rosso. Noi davanti a noi, in quel tavolino spazioso, ti ho chiesto dove andavi, ed è stato il tuo addio. Ricordati che l'hai deciso tu e che sono come mi dipingi. La porta è lì, la spingi. Non so mai bene cosa scrivo, ma non mi hai mai tradito. Ed eravamo di fronte a noi, di fronte a tutto senza che lo sapessi. Tra noi solo un piattino bianco. Ne avrei spaccati tanti più avanti. Ne avrai. E quella foglia di menta rimasta, nell'aria e nel piatto, ti ha detto poi tutto. La risposta allora era nelle venature. Di quella foglia come di questi. In quelle vene come nelle nostre. E rido. Allora adesso c'è la più corta, poi dopo però non vi illudete perché ci piace la più lunga. Agave deserti. È arrivata l'alba mentre ero distratta. Io compongo ogni ora le pagine con pezzetti di carta di frutta e ci appoggio sopra quello che hai già detto. Federico oggi ti insegue per la stessa strada e speravo mi convincesse a non lasciarti. Ha pagato per me una tequila ed è rimasto più in là. È lì che lo guardo e mi guarda, però non la bevo. Per me sei rimasto cristallo in quella frase che tengo ancora sul bordo del bicchiere. Il resto poi con l'alcol va via. Ti sei inginocchiato al tuo palco, non detto che sei caduto, ubriaco. Quanto coraggio mentre pregavi.
Federico, poi l'alba non è che non la sente arrivare, è che certe volte l'alba ci resta indigesta e non sappiamo che farci. Sbaglia il momento ed ecco l'appesa tra paura e l'amore. Federico s'avventa allora sul bordo e la sbriglia ogni giorno dal poker saporito di frutta. Ha il colore di un blues che conosci, mentre da un po' in là non ti sei accorto. Mi manca la ciliegia, Federico, per vincerti questo mezcal all'alba. Testo e ho creduto a un furto. Ho perso i documenti o me li hanno ritirati quando mi hai fatto accostare. È difficile fermarsi quando si viaggia ai 416. Non ne ho la forza e non posso chiedertela. A quella faccia senza divisa, nei minuti concessi, avrei detto così. Raccontami di quell'alba che non rimanda mai in suo arrivare. Un bicchiere di caffè, i colori che cambiavano, la terra che sporca i polmoni. Raccontami della notte in cui avevi voglia di fare l'amore e la luna non ti ha corrisposto. Di sguardi scontrarsi senza divieto di sosta, attimi che non sapevamo. La legge non ammette ignoranza e allora raccontami dell'andarci in ubriachi giù per la campagna finta che non finiva mai. Raccontami i nostri capelli a letto come polipi e serpi intrecciati, l'indulto di un treno in partenza come vigile. Raccontami delle mie dita di estranea messa al muro, inchiodata ad ogni fotografia. Chi intende immettersi nella circolazione deve assicurarsi di non creare pericolo. Del ridere scansando il vino, è vietato guidare in stato di ebbrezza. Raccontami di quando eri ormai uno dei miei getti di fiori da gioco d'azzardo, del gatto, delle unghie, dei baci, degli occhi, tra istinto e raziocinio, tra accendino e mani. Occorre tenere una distanza di sicurezza tale che raccontami dei trucchi da clown triste in prestito nel sentirmi dark baby davanti al tuo campariagino. I conducenti devono usare la massima prudenza al fine di evitare incidenti, degli schiamazzi alle finestre della festa. Durante la circolazione si devono evitare rumori molesti, del sarcasmo e dello scoprirci quasi uguali, di quanto siamo diversi in musica e di sguardi sulla piazza, ed anche dei capelli bagnati prima del primo fiasco, dopo che ho vinto la sfida e hai pagato con la tua maglietta bianca. I bambini devono essere assicurati al sedile con un sistema di ritenuta adeguato. Raccontami del tetto su cui volevo restare, della platea a sedere. Raccontami di cosa c'è stato, ma raccontami che non è passato. Raccontami di quando mi hai presa in braccio o in giro e del braccio fianco a un braccio mentre scrivevamo e del tuo strappare il foglio, del mio farti leggere dal tuo palco che lo avevi buttato e battuto. Ti racconto, voglio il contenuto del foglio stracciato e mi abolii sul tetto e te, emozionato. La circolazione per file parallele è ammessa con due corsie per senso. Non raccontarmi del biliardo lasciato lì, ma dei tuoi palleggi con tutto ciò che ti è capitato a tiro, del tuo vestirmi di un giubbotto nero e di come ogni tocco mentre sulla sedia te lo addosso è stato vero, della strada che credi abbia perso o che credo tu creda, anzi, raccontala a te stesso. Per sosta di emergenza si intende l'interruzione della marcia nel caso raccontami di quando ti sono vicino, raccontami con me bere un bicchiere d'acqua come fosse vino, raccontami se rivorresti ognuna delle situazioni, raccontami le opzioni, le alternative che mi hai concesso, io ti racconterò allora della faccia su quel cesso. Raccontami della volta che smontavamo da cavallo, ognuno un po' più solo, annullato. Del nulla mi hai già raccontato, raccontami del trovarsi, che effetto fa dopo, se annulla? E di quando hai bucato, racconto dei miei buchi, di quando Kay è stata lì, ma tu non mi rispondi e fai finta di non aver letto o vai a letto senza chiederti cosa ho scritto. C'era quell'aria che per noi era l'ultima sigaretta, una fa bene, una male, ma raccontami tu quale fotografia vuoi ricordare? Nel pronunciare sentenza per un delitto commesso, raccontami di te che non so se ne vuoi parlare, e poi di quei miei pantaloni bianchi in casa tua, colori di gonna di donna nell'orto, del tirarsi dietro le foglie i cuscini, del punto fino al quale ti sei esposto, del posto, erano quelle le distese di grano? Raccontami se sono stato un appoggio o un seggio per il voto segreto di una tre giorni banale, se nel poker abbiamo bluffato bene. Ti racconterò di quando ti ho spiato a sentirti indifeso, difenditi. Raccontami di quel tramonto in cui ci hanno chiamato i tuoi, dei silenzi con cui dirsi, delle relazioni così facili, così difficili, così facili, del vedermi con i pupazzi della tua camera mentre diviene teatro, che ci sono volute 24 ore, labbra sulle facce, a respirarci vicini, un vieni qui addormentato. Raccontami di tutti gli attimi in cui hai intuito, dell'intuito in illusioni vissute. Raccontami di due, al finestrino del treno, a dare i numeri e farci matti. Siamo stati in libertà non vigilata. Stavi facendo un servizio allo Stato?